musica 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 ma tu sei figlio oddio bella oddio ciao vecchio ciao devo parlare in inglese si si mi hai insegnato un po di parolacce bisogna che ridere tutta la famiglia che urlava porco senza sapere cosa fosse ma anche i bambini adesso dobbiamo registrarci sul computer ok il vr no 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 non avevi due compatti lo tieni sotto la spalla sto registrando? let's go poi c'è la pipì e poi ci sono adesso che dicevo quando è restito? ragazzi i primi giri è vescivole stiamo andando a prendere le moto non conosciamo né la pista né no cadrotolo voglia che strano non c'è la prisione vecchio qual'è il freno dietro? ma questo è il freno dietro vecchio sono assurdi eccola go non funziona vai le vi sono exegnate vieni vieni l'anima l'anima controllo vieni è pari es fia vieni vieni Ahhhh Foot, start and trarve Hehehe Guarda lo! Go go go! Go go! Ahhhh Eccola Che figo Ma che figata però How did it go? Awesome Adesso non fa male il culo Io sono abituato Facciamo la gara a chi si schiena per il primo Dai That was good È bello come cuore Se lo giro al contrario è un buco del fio Pistacchio Io vado piano se io sono ansia di lei Si infatti ho visto che lei sta via He's following you to be sure you don't fall Tutti la passano cattivissima Che mi hai detto Guarda quella che è almeno lenta e non c'è nessuno Ok E così almeno non c'è nessuno che sorpassa Dove va Mike? Di dove è lei? Tresca Germania, Hamburgo Da adesso in poi non c'è più pietà e se devo venire addosso vi vengo addosso È il turno di schiantarsi Esatto esatto Non sono ancora caduto Nooooo Guida con le gambe un po' aperto Si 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 Ok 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 grazie grazie Perfetto Ah è vero Raga andiamo Ultimo giro Che è adesso ultimo giro? Perché abbiamo ultimi 20 minuti per girare Ahhhh Ohhhh Un po' trampo Ahhhh Ahhhh Mi sanno apprezzati Ahhhh Ahhhhh Uhhhhh Umpe trampa Ahhhh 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 Un po' trampo Sì, non è vero! Sì, non è vero! È visto! Cosa? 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 Cosa, negotiating! Vado! Oh mio! Waaaaa! Naaaaa! Au! Aspettami! Una l'ho combinata. Beh! Se l'hai rotto, no? Non lo so, no, se l'hai rotto, no. Ma c'è accaduto anche te, bellissima. Ci ha fatto ice high deal. Ci sta. Abbiamo finito il giro. Siamo qui con Ale che è messo a 90. Per... When are you coming back here? Perché adesso almeno la porto sul lago e cose che siamo solo noi. Così fate sesso sul prato. Siamo fortissimi. Ma sto registrando? Sì. No, anche poi devi ammazzare il padre. Ciao. Perdi, perdi, perdi! Che pega, bro! Lerne Deutsch auf der Schule. Mi hai detto che me lo riesco a fare. Ah, sì, no, ne ho capito. Ma... Ma... E... E... che capito?